Eccolo! All'inseguimento del tre volte compiato del mondo! Suono le reti di me! Le attacca! Bello! Bello! Andiamo! Andiamo! Aspetta, Tono! Che l'ho risa già affrontato! È animale perché stacca forte! E non mi aspetta! Il mio sogno è quello di attaccare! Un campione! Ma sono troppo lontano! Sono troppo lontano! Per attaccarlo! È staccata lunga! Lo prego! Lo prego! Sono vicino! Lo sto pendendo! Lo prendo! E' un tramonto! L'ho passato! Il sogno di ogni amatore è realizzato! Oh! E poi già Sul rettilineo! Dopo il tormento! Questo è il furbano! La resti a fianco! Combatto! Resisto fino all'attimo! Tengo fuori! Passo per primo! Per primo al furbano! Arrivato! Troppo qua! Arrivato! Catona! Dentro! Ho sbagliato la traiettoria un po' largo! Guardia l'arrivato! Guardia l'arrivato! Mannaggia! Vai dentro tu! Cacchami! Dentro! No! la casa dell'olio arrivo lungo arrivo lungo a pagare puoi pagare e pagare sono vicino mi approfitto per attaccarlo non lo attacco per niente all'aspettare hai questa chance mi seguo eccomi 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 qua sto rafforando tutto per pagare e pagare sono dentro sono vicino non ho il carattiligno super staccatato sto incirato ho sbagliato tutto sono largo ho perso il bambiale con questa staccata ho perso il bambiale tardi e poi andiamo su di andare dopo demanore wow da stare esterno adesso passiamori a Josiporo vicino al portano è la variante del porto un po' di freno e poi dentro per non andare largo dopo ma sono troppo lontano sono troppo lontano ora attaccarlo è staccata l'onda lo prendo sono vicino lo sto prendendo lo prendo l'ho passato questo è qua il nostro giro un sogno che si realizza non ne avevo più il mio amico è stato gentile a lasciarci passare dammi la mano grazie ti voglio bene grazie grazie